Danzef, ma perché? Ok, passiamo alla cosa più bella Sabato 5.33 del mattino C'è già Dende che corre Siamo in partenza Verso Lake La voglia di svegliarsi non è alta Visto che fuori è buio Ed è sabato Ci sono 13 gradi e mezzo E non sappiamo se torniamo a casa Cielo nuvoloso Un po' di foschia Il caffè aveva poco zucchero E niente, ci vediamo più bella Un po' di foschia è un po' di foschia Ma perché mi stai pestando il piede? Scusate Da notare i fantastici calzini Ci tenevo a salutare Due iscritti che mi hanno chiesto Mi hanno commentato sotto l'ultimo video Mattia Fiorenzato E Matteo Pucciarelli Ciao Ciao One eternity later Oh mamma mia, mamma mia, mamma mia Esterno e adesso dai dame lecchiave Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti E' il manubrio più avanti qua Ok, passiamo alla cosa più bella Grazie a tutti Grazie a tutti Ok Questa estate la mia moto era così quando siamo andati in Liguria Era così, era così, era così, era identica Stra identica Grazie a tutti